Allora abbiamo cominciato i preparativi Allora Siamo lasciati residui No, non mi piace per me, non devo rifare C'è ben capito, oddio Sara Fai un primo piano alla Sara Ma che è Sara? Scusa, era giù Qua c'è la Chiara Scusate, ho detto, Giara, ho sviluppato la cravata perché devo rifarla meglio Primo piano alla Sara Perfetto, si vedono Si vedono, sì Cacchio No, abbiamo i fotografi Sì, io ho il spazio, Giara Il video Ma no, perché? Hai visto la foto di ieri sera? Perché non ho la donna Perché? Hai visto la foto di ieri sera? Perché sono meglio che ti faccia tutti i miei vittori La rete si è una foto dai boccani Adesso tocca Sara e Maria Non guardatela Guardate qua Dovete mettervi Ecco Bravissimi Sì, togli il cuore della faccia della Sara E' il cuore E' il cuore che non è il cuore E' il cuore E' il cuore che non è il cuore E' il cuore che non è il cuore di live Sì, è il cuore Sì, è il cuore E' il cuore che ti sto facendo Perché mi spazia Anche così Sì, è il cuore di live In nome del Patriate Daniele! Daniele Trinio! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Ma nei momenti che preghiamo, poi è questo per noi! Ah, è un po' di schiena! E poi che faccio la tua? No, più nulla! Allora, già! Ma anche l'azienda che ha messo il bello, si sono! Ma che sono gli altri due due? Vox, girati! Gizzo! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Chiara? Chiara? Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Oh! Oh! Vieni qua! Vieni qua! Ciao, ciao, una recrutazione da lì, c'è una recrutazione stupenda. Finuccio, tira più in giù. Cianni, cianni, mettetevi qua. Vabbè ma io non ho visto male Sì Vigine, vicine, vicine Gen, leva Sì Non sono belli così Mi piacciono Finuccio deve... Più in avanti Il mux è troppo coperto il viso Scopri il viso del mux Smoots No Dai sei in sistema ce l'ho Ma lui ti va bene Mi aspettami e lui no L'avete venuto la chioma di che non serve un cazzo Sì Vigine Non c'avirei Non sembra che ci coni come prima Sì Praticamente Incaprimato Sì Stavo a parlare in sì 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 Oh come sta bello Dio Non si rimpicciolisce Prima comunione Sì Mattia Sì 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 Ma noi quattro Oswald Non lo fai solo voi Un secondo Sono loro quattro Oh ma Lo sangue non hanno Lo sangue degli occhi Cazzo no Lo sangue anche lei Mox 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 Mamma non mamma sta facciando Le mani le mani giunti così Quando vedo la Madonna No coprire la bocca Sì Sì E aprire gli occhi Sì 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 Non è male Sarà Sì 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 La coperta Ok Ma se mi metto io Cosa fai? Che cazzo? Non so Dove partare Non so Mettete il come volete Ok Entrate in scena Ok Ok Stiamo facendo Stiamo facendo Il pinuccio Il pinuccio Stiamo facendo Stiamo facendo Il pinuccio E' un pinuccio Un pinuccio Qua abbiamo la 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 notte Nooo E' Il pinuccio e un trappie per il brazo no questi stavano bene su sceglie no no ups no perchè poi se mi piace dovete continuare sono in zone particolari non sono io no tranquillo perchè sento una cosa morbida sempre sull'abbraccio senti la carta vetrata bianca non sono io no la carta vetrata bianca ma dovevi prendere quelle dovevi prendere la carta igienica quella dura boh no poi ci sono dei lupi ma ci sono tipo le parelli con i muschi che invece dove si fa andiamo a trovare insomma è una l'esercizio ma ne metto un partito che sono finito no sinceramente che le ragazze è stata del bambino è stata di russare scusa in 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 Cristina Perfetto lì, c'è la Jane. Jane, se il luce vuoi, sicuramente, perché stai figandolo dietro e poi mi... Perchè la mummia parla? Di solito qua sono... No, fermo! Abbiamo la mummia moderna. 2.900. È semplicemente un po' che ho aspettato. Sì, sì, perfetto, perfetto. Chiudiamo un po' il canale. Ci senti? Ciao donne! Ciao donne! Ciao! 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 Ah, buona la cosa! Para che mi fai? C'è qua? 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 Questo è un bel video Quando intervengo non è che necessario Oh, e il video continua? Sì, no, no, beh, scusa, eh. Oh, ma a me dopo fate Photoshop che non si vede la pelle d'unca. Dai, Mattia. Buon, dai, salutate, salutate. Ciao, ciao, ciao. Novantadue rullini Kodak pieni di fotografie. Alcuni non li abbiamo sviluppati mai. Perché non siamo mai arrivati a 36, 36, 36. Serate al bar, donne, motori, calcio, birra e musica. Il rock, il rap e la voglia d'America. Il colpo di fortuna che non capita, non capita, capita. Ah, no, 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 no. E i nostri amici tutti a fare il tifo. Chi l'aveva vista mai una storia così? E il cisco che rideva, che delirio. Cazzo avete condinato. Sempre noi, a far casino. Sempre noi, tutti o nessuno. Sempre noi, senza imparare la lezione mai. Sempre noi, senza ragione. Sempre noi, solo passione. Sempre noi, senza aver spedio i nostri sogni mai. Sempre noi, sempre noi. E la mia golf, con il volante Momo era invincibile. Ed il subwoofer che sembrava esplodere. Stivali da cowboy, un po' da renegade. Renegade, renegade. Il Minotac. Un paio d'ore d'autonomia massima. I-5-0-1 a vita altissima. Ogni giornata sembrava bellissima. Unica. Mitica. E Milano era più vicina. Perché adesso c'era posto anche per noi. Anche se a guardarci si capiva che proprio non c'entravamo. Sempre noi, a far casino. E sempre noi, tutti o nessuno. Sempre noi, senza imparare la lezione mai. Sempre noi, senza ragione. Sempre noi, solo passione. Sempre noi, senza aver spedio i nostri sogni mai. Sempre noi. Supereroi, Super Nintendo, Super Mario Bros. E Austin Powers, il nostro James Bond. Sempre noi. Che i del web abbiamo visto l'alba. I nonni con la zappa, noi col modem 56K. Il nasso nel Walkman mi dava l'energia. Riaffolto con la penna, risparmiavo batteria. E quelli che credono ancora un futuro a colori. Siamo sempre noi. Perché abbiamo i ricordi in bianco e nero. Come il Game Boy. Un battito. Venti anni sono volati via in un attimo. Ricordi ed emozioni che riaffiorano. Però sempre memorie poi rimangono. Dormono. Dormono. E non c'è niente da rinnegare. Ciò che è stato è stato è tutto giusto così. Però adesso bisogna andare. Che distanza ce ne è ancora. Sempre noi. A far casino. Sempre noi. Tutti o nessuno. Sempre noi. Senza imparare la lezione mai. Sempre noi. Senza ragione. Sempre noi. Solo passione. Sempre noi. Senza aver spento i nostri sogni mai. Sempre noi. Rimasti veri come il wrestling di Antonio e Inocchio. E non abbiamo lasciato morire i sogni. Solo il Tamagotchi. Yes. Per mio fratello Max Pezzali. Qui Clementino. Rispetto assoluto. Fra. Solita notte da Yenne nel Bronx. Vai fratmo. Grazie. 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 Grazie.